Spoglia, di tutto spogliata, eccomi, all'impetuoso, all'evento tramato, inerme, come fuscello, come nave nella tempesta, della fasca e voluttuosa. Ecco, eccomi, tremenda, senza veste all'invisibile, senza presa, osserva, ma non prenda mai, piglia le vesti, abbandonandomi arriva, sono spoglia, umida, la spuma accoglie, ma rifiuto, melandità, i scogli aridi. Senza, senza i privi di ventità, i nemici occhi spinti, prosciugati da sale, mentre tutto ritira, nuda, eccomi, foglia, vestita di sale, le onde seccate, nella risacca, la risata di impertinenti gabbiani. Pescatore dell'alba in cui viviamo, senza vedi, l'anima si è vibrata.